felice triste felice triste buono cattivo buono cattivo magro grasso magro grasso bello brutto bello brutto alto basso sano malato sano malato giovane vecchio giovane vecchio ricco povero ricco povero forte debole forte debole generoso avaro generoso avaro grande piccolo grande piccolo pulito sporco pulito sporco largo stretto largo stretto lungo corto lungo corto economico costoso economico costoso nuovo vecchio nuovo vecchio moderno antico moderno antico ordinato disordinato ordinato disordinato aperto chiuso aperto chiuso acceso spento acceso spento freddo caldo freddo caldo asciutto bagnato asciutto bagnato veloce lento veloce lento veloce lento vuoto pieno vuoto pieno morbido morbido duro morbido duro morbido duro leggero pesante leggero pesante crudo cotto crudo cotto crudo cotto pericoloso sicuro pericoloso sicuro pericoloso sicuro sbagliato sbagliato giusto sbagliato giusto dolce amaro dolce amaro pari pari dispari pari dispari pari dispari simpatico antipatico simpatico antipatico capace incapace capace incapace educato maleducato educato maleducato noioso divertente noioso divertente noioso divertente lisci lisci ricci lisci ricci silenzioso rumoroso silenzioso rumoroso primo ultimo primo ultimo vestito svestito vestito svestito liquido solido facile difficile facile difficile facile difficile spesso sottile spesso sottile chiaro scuro chiaro scuro flessibile rigido flessibile rigido migliore peggiore migliore peggiore sveglio addormentato sveglio addormentato sveglio addormentato